Si è svolto stamani il precetto pasquale interforze presso la cattedrale di Agrigento. La Santa Messa è stata celebrata dal vescovo di Agrigento Don Damiano, presente all'incontro le autorità civili, i rappresentanti delle forze dell'ordine, militari, istituzionali, varie associazioni agrigentine. La manifestazione è stata indetta dal Presidio Militare di Agrigento, Comando Provinciale dei Carabinieri di Agrigento. È ormai da tempo, penso, un appuntamento fisso questo qui dell'incontro con le varie componenti delle forze armate, delle forze dell'ordine. Bisogna dire anche grazie all'impegno dei rispettivi cappellani, fanno un lavoro capillare su tutta la regione per questi appuntamenti. È un momento di riflessione su quei grandi temi che sono la giustizia, l'ordine, giustizia e ordine orientati alla salvaguardia e alla crescita di tutto il corpo sociale. Questo mi sembra importante, un corpo sociale che non è un'aggregazione ma risponde in qualche modo a quell'appello che ci ripete il Magistero della Chiesa, che in due parole ci ricorda Papa Francesco: fratelli tutti. Si ritorna a vivere la Pasqua in presenza dopo la triste pausa della pandemia. Si ritorna a vivere la Pasqua in presenza, anche se dobbiamo fare anche un salto di qualità però, perché nella preghiera non ci sono le distanze, nella preghiera si è sempre in presenza, no? Certamente per quanto riguarda la celebrazione eucaristica, ecco, quella necessita di una presenza. La celebrazione eucaristica ha bisogno di un corpo, che è il corpo di Cristo presente nell'Eucaristia, ma è il corpo del Cristo risorto presente nell'Assemblea. L'Eucaristia, la Santa Messa trasmessa, la Santa Messa in televisione, certamente è utile per chi non si può muovere da casa, ma ripeto questo concetto, la celebrazione eucaristica ha bisogno di un corpo che si raduna. Il precetto interforze di tutte le forze armate, forze di polizia qui ad Agrigento è un momento per fare comunità, coesione, quella coesione che ci chiama a una sinergia per poter operare meglio a favore della comunità. In vista della prossima Pasqua, un momento importante anche per i cristiani. Certo, certamente, è una sosta santa e sana quella che dico io, soprattutto in prossimità della Santa Pasqua, dove pregheremo e invocheremo il dono della pace. È un momento in cui le donne e gli uomini in uniforme che prestano servizio in questa provincia, ad Agrigento, celebrano la loro Pasqua. La Pasqua è la stessa, è quella che celebriamo un po' tutti, per noi però assume un momento diverso perché è una Pasqua dedicata al coraggio di continuare a stare al fianco dei nostri fratelli agrigentini, ma anche di chi è ospite di questa terra, per trovare pace e amore. Ecco, anche una Pasqua diversa, si ritorna di nuovo in presenza, Comandante, dopo la pandemia. Sì, è una Pasqua in cui finalmente possiamo stare un po' più vicini, sempre nel rispetto di quelle che sono le misure di sicurezza, ma è sicuramente una Pasqua diversa, una Pasqua nuova, una Pasqua di resurrezione.